All'inizio era solo la parola, all'inizio era una parola sola, l'inizio che è iniziato trascolora nel dubbio della fine che divora l'oceano frammentato del creato, per una volta sola nominato e nell'eterno poi moltiplicato in mille forme d'altro rispecchiato. L'inizio, la parola, vibrazione, un punto, linee, sfere, inclinazione di atomi nella trasformazione dal caos al cielo che diventa azione, estasi, esilio e luce, migrazione di particelle, geometria, alluvione, siccità, la vita e l'emozione che sigla il ritmo della rotazione, terrestre, nostra, quotidiana, urgenza, meccanico rinfrangersi d'essenza smarrita. E la distanza adesso, senza inizio, adesso, senza differenza tra sé e il proprio destino. E dopo quella parola che ogni cosa dimostrava, parola che da secoli aspettava lei, da millenni, lei, che così bella le desse in questa terra nuova voce. In lei non solo più parola, carne, che si potesse in questo modo amarne il volto nel mistero della croce. È veramente bellissima. Adesso io l'ho letta quasi da terza elementare, però è bello anche per questo leggere una poesia. Non sono un attore, non sono un lettore di poesia a voce alta, però sono uno che fa rap, quindi il ritmo dentro le cose mi conquista proprio. E è bellissimo questo libro perché parla di Maria, che è una mamma, che è una bambina che diventa mamma. E c'è già in questo il miracolo meraviglioso, no? Di una bambina che diventa mamma, di un corpo che diventa il mondo, che diventa l'universo, che diventa la creazione stessa, no? E basta. No, perché poi non c'è come, non so come commentarlo, è molto bello. Io posso dire che all'origine di questo poema c'è la figura di mia nonna, che non c'è più da 20 anni, che era molto religiosa e che pregava sempre appunto la Madonna. Io ero piccolo e mi dava abbastanza fastidio, la trovavo piuttosto bigotta, però adesso mi manca moltissimo, perché era una figura legata a questa cultura che non c'è più, una cultura contadina, una cultura molto semplice, in realtà anche molto, molto ricca di altre cose. È come cantare un tuo pezzo. Così semplice il nome tuo, ricomincio, scusa. Così semplice il nome tuo è Maria. Ripetuto quel giorno nella stanza dall'angelo ed in quella lontananza ridetto con immensa nostalgia da chissà che attraverso te non muore ciò che è perfetto e a te benigna vuole donarsi come ha fatto un giorno il sole, come se il sole e ogni stella sapesse di te da sempre, oltre le contorte vicende della vita, che la morte in te è sconfitta. In te la nuova sorte del mondo si è manifestata forte, in te, per te, oltre ogni determinato passato, tutto ciò che ha costruito, il tuo sì tramutato nel creato eterno, che nel seno tuo si è dato a noi per sempre, abbattendo le mura che cingono nel tempo ogni creatura, in un abbraccio fatto di paura. Ora, nel nuovo tuo abbraccio di rosa, che è diventata di ogni cosa sposa, sbocciata al cielo, come decorosa custode di ogni vita che amorosa si abbraccia a te, non più soltanto cosa, ma in te, per te, ora diventata stella. Tu, che di ogni altra cosa sei più bella, bambina in cui i suoi raggi ha sciolto il sole, scegliendo dolce in te la sua collina. Grazie a te. Grazie a te e grazie davvero.